un benvenuta ad Anna Volpe e benvenuta a Vivo Crivellari. Grazie all'Ausel dell'Italiano e all'Ausel provinciale per avere organizzato questa serata culturale e avere portato anche ad Ariano Anna Volpe finalmente, insomma, ci fa sicuramente molto piacere. Anima e versi, a presentarci questo libro, un libro dal titolo sicuramente impegnativo, ma è un libro che parla quindi di se stessa, un libro autobiografico e che nel quale l'autrice racconta se stessa in maniera molto serena, mi viene da dire. E non è semplice, non è scontato perché non siamo abituati e portati a parlare tanto liberamente di noi stessi. Noi oggi siamo abituati a vivere in una società, in un mondo in cui siamo perennemente presenti, pensiamo soltanto a come siamo quasi tutti ormai schiavizzati dal telefonino, dai media, dall'essere perennemente raggiungibili sui social e quindi siamo costretti in qualche modo a esibire costantemente noi stessi. La poesia invece è un tipo di esibizione contraria rispetto a questo, perché è una dimensione che ti obbliga invece a renderti nella tua verità, nella tua nudità di persona, cioè non puoi mentire, o meglio, puoi mentire, ma le poesie false non serve essere un critico letterario, uno studioso per riconoscere subito a una prima lettura. Il libro ripercorre un percorso interiore densissimo, costellato da eventi dolorosi e drammatici, di emozioni squassanti, di sogni e di speranze, di sussulti e nostalgie. E questo percorso è stato suddiviso nel libro in 4 grandi aree tematiche che ci aiutano a comprendere meglio la personalità, ma proprio il percorso di vita di Anna. Iniziamo dalla prima. La prima è radici. Radici sono quelle che ancora oggi fortemente legano Anna al suo paese, Cava dei Tirreni, paese che non ha mai dimenticato e che porta sempre nel cuore con un gran senso di nostalgia, una forte nostalgia. Nostalgia, il dolore del ritorno, nostalgia dei ricordi, degli affetti, dei cari. Nostalgia è un sentimento che ti fa pensare che il passato sia più bello del presente. Radici sono quelle che legano Anna al mare, ma attenzione, non un mare qualunque, qui il mare è il Tirreno, che diventa lo scrigno dei ricordi e delle speranze, soprattutto di quelle non realizzate, di quelle che non si sono potute o sapute vivere. Ascolteremo un po' di terra mia, il mio paese, sul Tirreno. Un po' di terra mia è un dono offerto alla sua terra, ma anche a questa terra. Nasce dal profondo amore che la lega alla sua e la presenza della madre nella parte centrale della poesia non è altro che la sottolineatura di questo legame. Un po' di libertà, questa terra che sta gente, lui urna ma darà, terra mia, com'è bella la pensare, terra mia, com'è bella la guardare, il mio verno è sempre stesso, tutte le giorni può cagnare, ho già dritto. Un po' di terra mia, so già assai di 30 anni, che sto lontano da casa mia, me niente di lacrime, o cuore mio pareva si spezzasse, a capa mia mi teneva stretta in mano, non volevo lasciare frate e mamma mia, non chiamare figlia mia, che la terra in coppa è bella assai, ci stanno ciume grosse, come Mare Nostra, ti parlare sta a casa tua, e il cuore ti chiamerà più poco. Sono passati 80 anni e la voglia di venire è assai più forte. Allora, quando mi chiama l'ingonia, va con coppo, chiudo l'occhio e vedo mare e 3 lacrime, torno a casa mia.
paesaggio dell'anima è racchiuso nel titolo di libri, Anima e versi, o versi dell'anima come li ha definiti qualcuno. È la sintesi di un ideale viaggio, sintesi tra ciò che è nel cuore e nella mente dell'autrice e le parole scritte sul foglio. Il titolo del libro vuole richiamare, sottolineare, sintetizzare un ideale viaggio, breve e lunghissimo, quasi una traccia duratura di una vita vissuta nelle gioie e nel dolore, come gli affetti e gli stacchi, gli incontri e gli abbandoni, tutto però pienamente assaporato fino in fondo. Ascoltiamo Di fronte al mare. Napoli è mille colori, Napoli è mille paure, Napoli è voce e creatura che sai chiano chiano e tu sai che non sei sola. Di fronte al mare, di fronte a te seduta, azzurro mare, contemplo la tua bellezza, quest'oggi come un tempo, ormai lontano. Acque calme, lucenti e trasparenti, ridonano quiete a questo cuore. E qui vorrei restare con amore, trascorrere il mio tempo, costruendo sulla spiaggia casette, con la sabbia e con i ciottoli bianchi, lisci, dall'onda levigati, e costruirei nell'anima altri sogni, non più di età bambina. A tarda sera mi addormenterei al suono di gioiose voci confuse, al chiaro della luna che tesse fili d'oro sulle acque increspate, sulle onde argentate. Abbiamo detto che è un percorso emozionale e siamo arrivati al momento definito all'apparir del vero. E questo è il momento della presa visione, della consapevolezza, della realtà, della fine dei sogni, ma non delle speranze. È vero, le cose stanno così, è inutile sognare, sono svanite le illusioni e si vive la realtà. Ci si trova di fronte alla realtà ed è qui che si apre la sfida. Ascolteremo Sfida, ritorna la primavera, la felicità. Eccola qua Anna. Anna, non provate a cambiarla, non c'è riuscito nessuno, neppure la vita non facile che le è toccata in sorte. Coraggiosa come le eroine del suo amatissimo mondo greco, indomita ma mai in un modo ottuso. La poesia Sfida racchiude più di tutte l'essenza dell'apparir del vero. Anna dice: tu vita mi hai sfidato, ma non chinerò la testa. Io ti affronterò e cercherò anche tra le nebbie il tuo tallone. Dimmi quando, dove sono i tuoi occhi e la tua bocca? Forse in Africa che importa? Tu dimmi quando, dove sono le tue mani ed il tuo naso? Verso un giorno disperato, ma io ho sete. Ritorna la primavera, ritorna la primavera, la annunciano tiepidi soffi di vento, violette timide e striscianti pervenche, regano in sé il profumo della natura che si risveglia, rifioriscono i biancospini, i mandorli e i ciliegi, di verde si ammantano gli alberi, ritorna il sorriso a illuminare il volto di una donna, che nel suo cuore, con immutata speranza, dalla nuova stagione, giovinezza della vita, ancora si attende. È l'ultimo momento che
troviamo nel libro, è riservato a amor tremendo. Amore è il sentimento che ti fa gioire, che ti coinvolge totalmente, ma anche lo stesso che ti fa disperare, che quando non c'è più ti devasta, ti fa soffrire. Per chi ospita dentro di sé questi sentimenti di passione e tenerezza, è possibile aspettare con pazienza e fiducia un'altra notte, come quella di San Lorenzo, e altri passaggi per credere realizzati i propri sogni e le proprie speranze. Ascoltiamo la notte di San Lorenzo, ispirandomi a Catullo, Tempesta. Se tu fossi qui, adesso io saprei cosa fare. Se tu fossi qui, non mi nasconderei davanti agli occhi tuoi. Ti direi quello che non ti ho detto mai. Sceglierei i momenti giusti da ricordare. Se tu fossi qui, a volte basta una parola. La notte di San Lorenzo. Che desideri esprimere, mi chiedo, a una stella cadente in questa notte di trepida attesa? Che tu fossi con me, che mi giurassi l'amore eterno, che mi stringessi forte in un abbraccio senza mai fine, ma pur scrutando e penetrando il cielo con occhi spalancati nel buio della notte, io non ti vedo, stella mia cadente. Forse hai deciso di cambiare rotta, di esaudire i desideri d'altre, visto che pure a te i miei sembrano irrealizzabili. Per questo allora tu furtivamente ti celi dietro una nuvola scura, apparsa all'improvviso, e saldamente ti aggrappi al diamantino mantello della notte. Ma io continuerò ad attendere, a sperare e invocare il tuo luminoso abbraccio. Se non stanotte, sarà in un'altra che verrà. Adesso ascoltiamo due poesie che Anna ha scelto di leggere senza però inserirle nelle cornici di cui abbiamo sentito finora. Sono quelle che più di tutte la mettono a nudo nei suoi cari affetti amorosi. Anna verrà col suo modo di guardarci dentro. Dimmi quando questa guerra finirà, noi che abbiamo un mondo da cambiare, noi che ci emozioniamo ancora davanti al mare. Anna verrà e sarà un giorno pieno di sole, e allora sì ti cercherei. Scusate, so già che mi emozionerò, anche dopo tanto tempo. Allora, la prima di queste poesie è dedicata a mia sorella Silvana. Era una bambina di soli 10 anni quando morì, colpita da una leucemia fulminante. Ecco, neanche il tempo forse di rendersi conto della gravità della situazione, e tempo di vederla un'ultima volta, che con la sua camicina da notte raggiungeva il bagno, e l'indomani, mentre io le tenevo la mano nella mia mano e le mettevo lo smalto trasparente, perché era una bambina di 10 anni, anche un po' vanitosa, intelligentissima, di un'intelligenza straordinaria, mancò, esalò l'ultimo respiro. Eravamo nel 1970, sono passati tanti anni, ma io ancora mi commuovo. A Silvana. Ti ricorderò sempre, Silvana,
dolcissima sorella, esile bambina, dai boccoli biondi, occhi come carboni, intelligenza vivace, strappata alla vita, mentre disegnavi il futuro e coltivavi i sogni, pur tra le sofferenze di un male incurabile. Poi un giorno di ottobre ti porto via, consegnandoti all'eterna giovinezza. Per te non trascorsero più gli anni, né si festeggiarono compleanni. Passasti come cometa, illuminando di luce la buia via di chi, oltre il muro, senza te restava. Questa seconda poesia è nella mia lingua, di cui io non ho dimenticato nemmeno una parola, perché quella ce l'hai dentro, è nata con te la porti sempre dentro. Io non ho mai rinnegato le mie origini, e quando qualcuno mi fa notare dopo tanti anni io ho conservato il mio accento, perché amo il posto in cui vivo. Sono grata a tutte le persone che mi hanno accolto, mi hanno voluto bene, continuano a volermi bene e me ne danno dimostrazioni ogni giorno, ma la mia lingua io ce l'ho nel cuore, perché mi rivolta alla mia casa, alla mia famiglia numerosa. Io sono nata in una famiglia numerosa, eravamo 9 fratelli, ecco, e ci volevamo un bene da pazzi. Poi questa famiglia un po' alla volta si è quasi dimezzata. Ecco perché prima è morta mia sorella, poi è morto mio fratello giovanissimo di 37 anni con un infarto, e poi è morta mia sorella, non si sa di che cosa, poi è morto mio papà, è morta mia mamma, e l'anno scorso, ahimè, una delle mie sorelle, Lucia, di un male incurabile, ed è stata una cosa dolorosa, devastante per me, che in qualche maniera mi ha fatto rivedere tante cose, ecco. Però sono contenta perché l'ho accompagnata per mesi in questo percorso doloroso, e lo rifarei anche oggi, nonostante le sofferenze. Questa poesia è dedicata a mia mamma che a seguito di una meningite, quando aveva appena 25 anni, mia mamma fu colpita da questa malattia e non ha mai più sentito, ma potevano, come dire, buttare giù le bombe, ma mia mamma non sentiva niente, avvertiva solo le vibrazioni. Io sono la terza figlia, quindi sono la prima nata dopo la sua malattia, dopo la sua sordità. Quindi quello che mi ha fatto sempre male è che mia mamma mi chiedeva sempre: Anna, ma com'è la tua voce? Perché si ricordava appena quella delle mie sorelle un po' più grandi di me, ma la mia non l'ha mai conosciuta. E io non l'ho mai potuta chiamare mamma, come tutti i bambini chiamano mamma, e la mamma ti risponde. Io ho dovuto imparare che per parlare con mia mamma dovevo andarle vicino, la dovevo toccare, mi dovevo mettere di fronte. Qualunque cosa io volessi dirle, io dovevo scandire. E quando mia mamma non capiva, prendevo carta e penna. Per fortuna mia mamma era andata a scuola, anche se aveva fatto soltanto la seconda elementare, ma sapeva leggere e scrivere. E allora io dicevo: mamma, leggi. E poche volte sbagliava gli accenti. E io dicevo: mamma, vedi, quando io mi fermo così, là ti devi fermare con la voce. Ma poi che importa, anche se non indovini l'accento, fa lo stesso. Quindi questa poesia è dedicata a mia mamma. Quando è ancora a sentire, ma la voglia di dei pensieri che mi portano lontano, a tanto tempo fa, e ti vedo bella e giovane, che con forza e con coraggio ti rinnanzi a sta casa e cresci alla mia creatura. Io ti chiamo una volta e poi tanta volta, ma tu non mi senti. Non posso capire ancora. Ti tira la vesta e tu ti giri. E allora, piano piano,
zitto zitto, ti guardo e dico, mamma. È una parola dolce e tiene musica, che tu non puoi sentire. Quanta volta l'ha già detta, quanta volta avessi voluto che tu mi sentissi, quanta volta ti agnenna, oggi pregato che un santo tu facessi questo miracolo. E invece mamma, un miracolo te l'abbiamo fatto noi, ti abbiamo fatto sapere solamente cose belle e sparagnato tutte parole amare che ti potevano spezzare il cuore. Ma una cosa sola sono sicura, tu sempre l'hai sentita. O l'uomo nostro dell'amore, che forte forte ti è arrivata dritto al cuore. Corse senza guardare e ti vedo tutte le giornate correre e ne va a faticare ma pure più è lontana se ne va tutta vita così e ta stipa per non morire e aspetta che chiude